PEGI 7 C'è chi decide di essere cattivo e chi è nato per essere cattivo Rispetto a me gli altri sono Angioletti Con un nome come Chaos non potevo certo diventare un cattivo qualunque Ero destinato a diventare il più grande di tutti Una volta cresciuto avevo tutto Ero intelligente, ero pallido E in nero era una favola Ed è la mia risata, vogliamo parlarne? E poi è arrivato il Trap Team E ha cominciato a usare i cristalli di Trap Tanium per intrappolare gli altri cattivi Ma su di me non funzionavano Io sono troppo cattivo! Magari se avessi una trappola Chaos Oh, ma tu ce l'hai Non è giusto! Ora puoi giocare nei panni di Chaos Ah, ma andiamo! Uno dei 40 cattivi da intrappolare Cattura il male, libera il bene Skylanders Trap Team Ciao! Cattiva! Cattiva! Ciao! Grazie a tutti.